Sì ragazzi, è ufficiale Il bavaro diventerà papà La conferma definitiva arriva in un video insieme a Polina Che vi lascio qui di seguito dove effettivamente scoprono Che dopo il test del DNA Il tutto è ufficialmente confermato Non aggiungo altro, vi lascio filmati Fatemi sapere con un commento qui sotto cosa ne pensate Noi ci vediamo un prossimo video Buonasera, ho qui con me l'esito E già vi posso anticipare Che è positivo Hai visto? Hai visto che ho ragionato Che non sono scema, non sono pazza No, ma sei pazza lo stesso Non sono pazza Hai rovinato praticamente la vita Non devi rovinare Non serve proprio a cazzo Cioè già poi quello che vai facendo il ciro Poi lo vedi pure le persone Da, da, da Anche l'isito E se tu devi smettere Quanto vuoi il giro Ragazzi, hai capito? Ora devi prendere cura di me e di bambino Sei obbligato Ma sei ucciso Ti obbligo io Eh, no, io da qualcuno